Da un buco di 853 milioni di euro del 2009 a un più 6,1 milioni di euro nell'esercizio 2013. Sono i numeri dell'attuale situazione della sanità in Campania, annunciati nella sala giunta di Palazzo Santa Lucia dal presidente della regione Stefano Calduro. Questi dati li abbiamo forniti con un anno di anticipo rispetto alle previsioni. Siamo riusciti dove altri in tanti anni hanno fallito. Non solo un bilancio sanitario inattivo, ma anche una drastica riduzione dei tempi rispetto al pagamento dei fornitori. Siamo passati infatti dai 427 giorni del 2009 ai 168 giorni del 2013. Il presidente Calduro ha inoltre evidenziato come questi buoni risultati si siano trasformati in un miglioramento dei livelli essenziali di assistenza. Oggi nessuno può dire più come un tempo che la regione Campania era la regione canaglia. Tu quando ti sedevi ti guardavano già per dire: ah, ma tu crei il debito, quel debito te lo devono coprire gli altri, cioè sprechi le risorse. Ecco, noi dobbiamo dimostrare di essere credibili, essere capaci, bravi, dimostrare non solo di spendere meno quando i soldi non ci arrivano, è evidente, non è che uno vuole spendere meno per ragioni così, è perché non ci sono le risorse, ma si può fare una buona organizzazione sanitaria anche con meno risorse, soprattutto a raggiungere questi obiettivi. Tenete presente che in politica, per l'amministrazione, ma per i cittadini, questo impegno che è stato preso è un impegno di credibilità. Intanto, spostandoci verso l'azienda sanitaria salernitana, secondo quanto riportato dal quotidiano Il Mattino, nelle casse dell'ASL Salerno vi sarebbe un buco di circa 3 milioni di euro, causato da circa 13.000 false esenzioni del ticket, ottenute con la presentazione di autocertificazioni fasulle. E così l'azienda sanitaria di Salerno ha predisposto un massiccio invio di cartelle esattoriali per recuperare i propri crediti, documenti di pagamento che nel giro di poche settimane arriveranno nelle casse dei salernitani. Gli imbroglioni, ha tuonato il direttore generale dell'ASL Salerno, Squillante, non devono farla franca.